video! Lei io sono Rivetta, lei è Ramzia. Oggi, come vedete al titolo, oggi faremo vedere i miei disegni, pure come si fa lo slime. E quindi prima facciamo vedere come si fa lo slime e poi i disegni. Ok raga? Ok, ora prendiamo gli occorrenti. Ok, lei sta venendo con il bicchiere di sale. Gli occorrenti sono questo, come vedete, lo shampoo. Allora, questo shampoo potete comprare sinceramente a Ferdico, potete trovare a Italia. Ovviamente. E splendore e camomilla. Ok. Se lo dovete mettere pure nei capelli, mettete. Ora prendete un bicchiere e poi il sale. Come vedete l'abbiamo messo qua perché lei non aveva niente da mettere. E mia madre non vuole che faccia slime. Ok, questo è il stecchino che mescoleremo. Sì, perché il cucchiaio si rovina poi. Questi sono i slime che mi è venuto. Non so se lo vedete. È bello gelatinoso, ve lo dovete farlo. Però dovete avere l'occorrente che ho io. Quindi per favore comprate l'occorrente, non vedete commenti negativi per favore. Ok, che ne bicchiere. Ora lo shampoo. Aspettate raga, un po'. Dovete versare in quanto volete. Allora io, come vedete noi abbiamo messo così. Se la facciamo così se ne va. Ora prendiamo un po' di sale. Allora, il sale dovete mettere pochissimo, non tanto. Allora, c'è un po' di sale ma questa non lo vuole mettere. Ditela di mettere. Raga, ho visto su YouTube Anita Stories, seguitela, è molto brava a fare slime. Allora, ho messo pochissimo sale perché se mettiamo tutto il sale non ha senso, perché non viene poi lo slime, guardate. Ora si stacca. Aspetta. Ok, mescolate, non così tanto poco. Ora vi tocca toccare. Ma ora dovete mettere nel frigo. Aspettate solo un minuto, raga. Dammi questa cosa. Allora, facciamo un'ora, mezz'ora. Guardate, raga, sta staccando dalla cosa. Dovete mescolare. Dovete far staccare il coso e deve essere bella gelatinosa. Bellissimo slime. Mettiamo un po' di sale. Allora, dovete mettere pochissimo. Una goccia. Ok. Dovete mettere almeno 5 minuti, 10 minuti. No, un'ora. Un'ora dentro, non sopra il congelatore, freezer. No, okay. Sopra. Ok, lei è andata a mettere e noi parliamo un po'. Ecco, noi i disegni alla fine noi non ve lo facciamo vedere perché dobbiamo fare i compiti e io sono venuta a casa sua per fare. E quindi l'abbiamo messo nel frigorifero e aspettiamo un'ora. Vi faccio vedere il mio nuovo microfono che me l'ho regalato i miei amici al mio compleanno che era ieri. Ecco la vera. Ok. Ora se lo mettiamo in eco. Guardate. Ciao ragazze. Invece se lo mettiamo qua. Mettete like per questa è una cosa meravigliosa. Ciao ragazze, non è così, se lo mettete nell'eco è più bello. E quindi vi consiglio di installare. Allora, installare niente. Allora raga, vi devo dire una cosa. Lo slime è ancora nel frigo. Allora, come vi ho detto, un'ora dopo prenderlo, ma ancora non è passata per un'ora. Quindi lo slime deve venire bene. La scatola è questa, quindi compratela e ve lo consiglio di comprare. Compratela. Parla, io devo dicere di mia sorella che sta per venire. Allora, ho una sorella, quindi allora, questa è d'oro, ma questa è nera. Lo so, quella dorata è più bella. Sì. Anziché questa. Allora, noi faremo video ASMR. Se lo conoscete, meglio di che. Allora, ora vi faccio vedere un esempio dell'ASMR. Aspetta. Oppure qua c'è il touch. E voi dovete mettere una canzone sul Bluetooth. E qua vi viene la canzone e
voi cantate con il microfono. Non ci vede manco la okay, se volete rimettere la canzone, però non a questa puntata, alla prossima puntata. Perché c'è messo lì che sta dormendo e la mia madre se vede che sto parlando perché non ho altro più col compito. Esatto. Ok, mettiamo la SMR, quindi bassa voce. Ok. Ok, abbiamo messo a bassa voce perché sua sorella sta dormendo. E sua madre non vuole. Ora vi faccio vedere un esempio. Scusate, il tablet era caduto. Addirittura mio! Scusate. Allora, volevo dire che abbiamo messo in 3D. Il sale! Vabbè. Ora lo puliamo perché il sale. Comunque. Allora, questo è il microfono di Niveda come avevo presentato. Questo è l'accendino. Allora, questo per ASMR metteremo questo in 3D, cioè. Ok, ora faccio vedere. Ciao ragazzi. Oggi faremo vedere un nuovo video di slime. Ma comunque non farò tutto il giorno con questo ASMR perché è suo. E comunque questa cosa non lo so dove l'hanno comprata, forse l'hanno comprata a giocaneria e non so se si capisce bene perché questa nitina ride. Maria Sanni. Allora, questa Maria Santi, non so cosa è, ma una Maria Santi. Ok, a dopo ragazzi. Quando ho pronto lo slime ricominciamo a fare il video. Ciao.